Oh che bello! Io mi sono innamorato di te, vuoi essere la mia fidanzata? Ludo, allora, obbligo venito. Venito! Mi devi dare un bacio. No! Ludo, posso sedermi vicino a te? Eh no, cercare. Eh mi dispiace, sono salita io. Dai Ludo! No, noi siamo Best of Disneyland. Dobbiamo stare vicino a Ludo. Bene. Ma sta bene, Domenico? Che c'hai? Niente. Possiamo andare in un posto privato Ludo, ti devo dire una cosa. No, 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 no. Dove, dove ti andare? No, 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 no. Domenico mi raccomando. Perché vedete? No, no, niente, niente. mi spiegate cosa state confabulando ragazzi che ne dici se giochiamo al gioco della bottiglia no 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 non si può fare ok si gioca si si ma vi tengo sotto d'occhio io ho la bottiglia io ho la bottiglia io mi siedo vicino a lui gira domenica no è sbagliato francesco non si gioca più basta che cosa non si può giocare non si può giocare ragazzi si deve ripare no no è valido si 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 auro allora obbligo verità verità mi devi dare un bacio ok ok grazie Ludo ecco giriamo di nuovo la bottiglia ma non vai si che vale su Ludo cosa stiamo per fare Ludo mamma ma vai vola tutta sta roba dai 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 con un pugno vai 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 Oh no! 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 Mamma mia! Guarda come sono combinata! Lui, devo giocare a Puccino con me! Va bene! Ved半 erano È mare Anche Ho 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 Va È Tolmai dire la tela pausa Vabbè è la macchina No, no! No, no, no! Non è meccolo Senti, Ludo, io ti devo fatti male. Di cosa? È un po' difficile, mi vergogno. Dai, dimmi. Eh, non riesco, te lo dirò in un altro momento. Ok, dai, chiedi. Ludo, Ludo! Ludo, Ludo! Ludo, Ludo, ti posso dare la mano? Va bene. Noi, non riesco. Ludo, Ludo, vieni a guardare che cosa ho fatto per te Cosa hai fatto? Questo? Guarda cosa ho fatto Uh, che bello Ludo, devo dirci una cosa Cosa? Io mi sono innamorato di te, vuoi essere la mia fidanzata È il matrimonio Cos'è questa roba? Vomenico Questo l'ho preso Questo che cos'è? Oh mamma Oh mamma Ciao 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 Ciao